Questo pane che rompo un tempo fu frumento, questo vino su un albero straniero nel suo frutto fu immerso. L'uomo di giorno o il vento nella notte gettò a terra le messi la gioia dell'uva in Franze. Un tempo in questo vino il sangue dell'estate pulsò nella carne che vestì la vite. Un tempo in questo pane il frumento fu allegro in mezzo al vento. L'uomo spezzò allora il sole, abbatté allora il vento. Questa carne che rompete, il sangue a cui lasciate devastare per le vene, furono frumento ed uva, nati da radice e da linfa sensuali. Voi bevete del mio vino, spezzate del mio pane. Grazie. Grazie.